ascolta è l'unica che c'è Ciri è giusto lui no guai lui lo so che non mi dice niente il salva slip vieni qua a vedere lascia questo mezzo salva slip anche per te a lui l'ho già attaccato la sella che ci serve magari ci serve io mi sono attaccato non sai cosa è la multica